fortunatamente della nonna che ancora oggi va a fare il regalo al nipote e alla nipote per quanto riguarda i costumi, il completamento del costume sardo, con appunto gli accessori e i gioielli, a partire da quelli in argento, poi pian piano riescono a fare l'oro. La prima cosa che uno impara è il vero senso della parola gioiello, cioè esprimere un sentimento. Questa è la definizione per me più importante, che sia poi una pietra insignificante, senza valore, un metallo insignificante, per poi arrivare a far sì che sia impreziosito dal valore del metallo, quindi dell'argento, per arrivare all'oro, o dalle pietre, che possono essere appunto dei semplici strass anonimi, però che esprimevano comunque un sentimento, per arrivare poi al diamante, che magari è la pietra non più usuta adesso, però non certo nella nostra tradizione. Quindi quella è la dimostrazione che quando veniva donato un gioiello, o comunque il gioiello nasce sempre da un sentimento, esprime sempre qualcosa, in ogni caso. Quindi i principi sono quelli: quello religioso in primo luogo, quello della terra, quindi il sole, la vita, l'acqua, e quello dell'amore, quindi la famiglia, i figli, la nascita e la morte. Quindi anche il sacro e il profano, anche, quindi la superstizione. Quindi i gioielli scaramantici sono tantissimi, a partire da Sukoko per arrivare a Saver Diogu e tante altre, mentre poi quelli religiosi, appunto il rosario classico con la croce o la patena come reliquario. San Sperate non abbiamo una grandissima tradizione o storia di gioiello, perché comunque San Sperate sappiamo è un paese agricolo, tendenzialmente povero. Abbiamo notato in tutta la Sardegna che in zone molto ricche i gioielli erano sempre appunto abbinato, o comunque coincideva la ricchezza del gioiello con la ricchezza del territorio. Quindi nella nostra zona campidana vediamo la Cagliari, la città, comunque Quartu, tutto quello che girava intorno, per poi arrivare invece nell'entroterra sardo come Oliena, Dorgali e ancora più su Ittili, uno dei paesi sicuramente della nostra Sardegna più ricchi come gioielli sardi, perché tradizionalmente comunque erano ricchi anche economicamente, sia dal lato agropastorale che dal lato del commercio, la produzione di olio, oliena, vino e la pastorizia ovviamente, quindi comunque in determinate zone era più redditizia, e quindi la possibilità appunto di potersi permettere i gioielli più importanti, che con la storia poi hanno dato quello che è la realtà odierna. San Sperate rimane comunque un paese povero. Al massimo venivano indossati appunto i gioielli giusto, quelli necessari per o legare i polsini o legare appunto il babero anche il sole di Oliena, con i due cuori e un cuore, quindi le donne indossavano il sole di Oliena con il cuore singolo, aveva proprio il significato di mostrare agli altri che erano single, nel senso, usavano un termine anglosassone comunque single, mentre se avevano i due cuori erano impegnati. Ripeto, ogni gioiello ha un significato. Dei bottoni è quello appunto della fertilità e dell'allattamento, ecco. Quindi la forma dei bottoni già si immagina a che cosa può essere riferito, quindi il bottone che è sempre un simbolo di vita. Il lustrino di Dorgali comunque che aveva un simbolo, anche il sole di Oliena, con i due cuori e un cuore, quindi le donne indossavano il sole di Oliena con il cuore singolo, aveva proprio il significato di mostrare agli altri che erano single, nel senso, usavano un termine anglosassone comunque single, mentre se avevano i due cuori erano impegnati. Parlare ancora del Sukoko, che è un gioiello straordinario in tutte le sue varianti. Questa è decisamente pagana come tradizione, non certo religiosa. Il significato della pietra nera, dei onice solitamente, ma poi anche delle paste vitree che venivano utilizzate. Paste vitree poteva essere azzurra, anche trasparente o bianca, o anche il corallo. E Sukoko veniva appunto regalato ai neonati contro il malocchio, quindi nella tradizione tutto il malocchio che il bambino riceveva veniva tratto dalla pietra nera e arrivando addirittura a spaccarsi nel caso fosse proprio tantissimo il malocchio. E quindi tante varianti. Un altro anello bellissimo è la maninfida, quindi il significato della fede
e dell'impegno. Quindi la fede che l'uomo prometteva alla donna e dell'impegno che si stava assumendo all'atto del fidanzamento. Quindi il significato sono le due mani montate su 3 dischi che poi fanno la misura dell'anello, le 2 mani che si incrociano su un cuore. Quindi questo è il simbolo appunto della fedeltà e dell'impegno che l'uomo stava dando alla propria compagna, sia all'atto del fidanzamento e per certi versi anche all'atto del matrimonio. L'anello indossato all'anulare sinistro, sempre all'anulare sinistro, come tutti gli anelli tradizionali, come odiernamente la fede nuziale, perché comunque storicamente veniva associato il legame diretto tra il cuore che sta a sinistra con la mano, quindi la vena che collega il cuore, l'amore e la mano, per quello viene indossato a sinistra.